Sette nuove attestate, abbiamo inizio alle date. Non dirlo agli altri, ma faccio il tipo per te. Le sconfitte che non ti uccidono mi rendono più forte. Stai andando bene. Però ci sai fare. Stai andando bene. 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 Grazie a tutti. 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 Mantieni la pressione. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.